è tutto così magico già che peccato che a bu non possa vederli no lui odia i fuochi d'artificio e non gli piace neanche volare cioè io no tu sei il ragazzo del mercato lo sapevo perché mi hai mentito jasmine mi dispiace mi hai preso per una stupida no credevi che non avrei capito no cioè speravo di no non volevo dire questo insomma chi sei dimmi la verità la verità la verità la verità è che a volte mi mescola la gente comune per sfuggire alle pressioni della vita di palazzo ma in realtà sono un principe perché non me l'hai detto subito beh sai com'è un principe che si traveste per andarsene in giro per la città può sembrare un po strano non trovi non così tanto buonanotte mio bel principe sogni d'oro principessa buonanotte mio bel